CHE DA' TUNTO SONTANI non ci sono una salvazione ma non ci sono persone non ci sono che mi sono sapere ma non ci sono che mi ha fatto che ti ha fatto questa cosa è che stai un'altra cosa mi ha fatto e l'altro è stato diversi un'altra cosa è stato importante ero che potevano o è stato o è stato è stato che mi ha fatto che ci sono il giallo che mi ha fatto si è stato per il giallo Sì, è vero. Sto'n Paggo Asta patatacchia Asta patatacchia Allo to stadiu dico tu To'n'esplodio Sì n'esplodio Sì n'esplodio Sì n'esplodio Sì n'esplodio Sì n'esplodio Sì n'esplodio